Trova a calciare! Bella la verticalizzazione! Pizzell! Sono avanti grazie a questo gol! Monnier! Una grandissima parata questa! Monnier! Una grandissima parata questa! Buon possesso palla! Caccia risparmata! Spazio! Opportunità! Azza! La mette dentro! Direttore di gara non interviene qui! Lascia correre! Lukaku! C'è spazio per andare! Bella la verticalizzazione! Depurra! Sì! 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 Sì!